Queste tre poesie fanno parte di una serie ipotetica che dovrebbe intitolarsi Ritratti in forma di luogo e che sono ancora più inediti degli inediti. Santa Giustina è una chiesa di Padova, nota per la sua lunga costruzione, difatti si dice lungo come a fabbrica di Santa Giustina. Per A. Di una città severa, dici, come guardando un film, di portici cupi e di mattoni grigi soprasselciati, scavati dalla fede. È una sequenza in bianco e nero, neorealista. Una bambina triste che sulla bicicletta trova la sua migliore compagnia nella più ordinaria delle vie, sotto le guglie di piombo e il minareto acuto della santa. Poi fermi l'immagine su un uomo col cappotto, mimi la scena di un martirio muto, uno degli anni 60, che non era morire per la fede sotto i colpi, ma crescere per odio nel corpo della colpa. Questa si intitola Civita di Bagnoregio. Per T. È una cittadella medievale di vicoli sbiechi, minimi slarghi e mai niente di ortogonale, arroccata nella inerme cerchia delle sue mura di argilla, misura il tempo dell'abbandono sulla cordella metrica del ponte che la tiene collegata al mondo. Non ha spazio che per il suo ingombro, ogni ricordo un plinto ficcato nelle ossa. Qualcuno in un giorno di neve ha scosso la polvere di pietra dai capelli che si ostina a tenere come una bambina, sciolti. Alla madre, terra avvelenata, chiede in dono, per non doverle che questa, e il suo friabile profilo di rovina. La cripta di San Marco, per C. E il peso si fa respiro bianco nella pietra. Si quieta dopo la vertigine dell'abside il moto ascensionale dell'oro nella selva lucente di volte ribassate. Scendo con te in quello spazio bianco di luce assorta, nel corpo di pietra. È sonno artificiale questo ronzio che contiene la forza delle arcate nel pozzo intatto della tua coscienza. Più sotto, più nascostamente, hai rinnovato il patto, mentre i sensori traducono un tuo sogno, tradisce il tuo riserbo il ritmo pigolante degli impulsi. Ascolto la tua anima nel privilegio di questa notte bianca di respiro. E poi una traduzione, non dai sonetti di Shakespeare, che quelli leggerò separatamente all'amico Tiziano Broggiato, che non so dove sia, ma eccolo, è coperto dallo splendore di Rondoni. Ma il monologo, l'ultimo monologo di Prospero dalla Tempesta, l'atto quinto, tradotto in veneziano. Vu, spiriti de monti, ripa e ue selve, e vu, che sui li copie de aria andè, drio e sesse de netun, e che scampè col torna in drio, e vu, piavoette, che fe col lustro de luna scione de erba tossega, che e piego renovol, e vu, che par spassetto fe cressari fonghi a mezzanotte, contenti al gran segnal del coprifuogo, vu, megavei utà, picenini così,
a far scuro de sol a mesodì, rancurando i venti più rabbiosi, tra verde malle e se este volta, par de scainar na guerra strepitosa. Mi go impissà il ton dal forte ruso e pos bregà il gagiardo rovare de Giove in forza dea stessa sossa eta e go sgorlae a terra ferma in ponta dea costa e revoltae raise alaresi e pinieri e tombe scaenae al me comando ga descantai i morti e i gaspedii. Tutto con il poder dea me arte. Deboto sta gresa strigaria denego. E quando, ciamando, ecco, così, da rente un fiade musica se este, e il mesogo farà sto strighesso d'aria per incantare i sensi desta gente. Mi sbregarò sta bacchetta stria e metterò i tocchi sotto terra fonda e più fondo che scandaggio che abbia mai sondà e il mio libro da me sarà sbarà. Questo era Shakespeare. Bene, ringraziamo allora questi